Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi analizziamo il primo EP di un gruppo nostrano con del talento, ma ancora troppo legato ai canoni più stretti del death metal old school. Death metal. Come altro si possono descrivere i Dark Reflection? Nati a Tolentino in provincia di Macerata nel 2022, sin dall'inizio il loro scopo è stato quello di suonare il genere nella sua forma più pura, unendo l'aggressività dei precursori della Florida all'oscurità della scena europea. Quanto sono vicini a questo risultato? Non troppo, come dimostra il primo EP Under the Sign of Blood Depeche, uscito lo scorso 13 gennaio. Al suo interno, al di là di una registrazione un po' modernizzata, i Dark Reflection affrontano un death metal tipicamente americano, di quello dei primissimi anni 90. Il loro suono ricorda Morbid Angel, Obituary, Monstrosity, Immolation, Malevolent Creation e al massimo i gruppi europei che guardavano di più oltreoceano, come i primi Pestilence o i Cancer. Non manca certo la cupezza, ma per ora i livelli raggiunti, per esempio dalla scena svedese, sono un po' lontani. Poco male comunque, visto che la band marchigiana non se la cava in malaccio neppure così. Under the Sign of Blood Depeche sa essere feroce, rabbioso, a modo suo tenebroso. Per ora però il gruppo si dimostra più bravo a creare riff efficaci. A volte guardano al thrash originario, altrove invece sono caotici, in certi momenti anche un po' troppo. È però un difetto da poco per i Dark Reflection. Piuttosto nella loro musica incide molto di più la stretta aderenza agli stereotipi del death metal old school. Soprattutto nella prima parte dell'EP, i marchigiani suonano scolastici, scontati. La loro musica è ben suonata, però non evoca molto, il che tra l'altro rende anche la scaletta un po' ripetitiva a livello di contenuti. È un peccato, contando anche che i Dark Reflection non sono scarsi. Lo dimostrano alcuni spunti degni di nota, sparsi anche per le tracce più banali, e soprattutto The Forest of Laja. Senza mai distaccarsi dai già citati canoni, dimostra però che il gruppo marchigiano sa anche giocare con le atmosfere, evocando a tratti una bella urgenza, altrove il giusto tasso di oscurità. Ma anche Battle of Targoviste, con la sua maggior varietà, sa colpire e intrattenere a dovere nella sua potenza e ignoranza. In generale, i Dark Reflection non sono un gruppo scadente, né lo è la loro musica. Il potenziale sembra, anzi, essere almeno buono. Dovranno però maturare molto, trovare almeno qualcosa di personale e soprattutto riuscire a far fruttare meglio le proprie doti. Possono farlo anche senza staccarsi dal death metal old school, ma c'è bisogno di molto lavoro per riuscire a non far pesare i suoi cliché. Per ora, Under the Sign of Blood Depeche è un EP gradevole ma sufficiente nella media. Per quanto ci riguarda, ci auguriamo, e auguriamo ai marchigiani, di sentire di meglio in futuro da loro. Voto di Heavy Metal Heaven 64 su un massimo di 80 per gli EP. Per oggi abbiamo concluso. Se ti è piaciuta la recensione puoi mettere like, condividerla e commentarla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e ad attivare la campanella delle notifiche per rimanere sempre al passo con i video che pubblichiamo ogni settimana. Infine, siamo anche su Facebook, Instagram e Twitter. Puoi trovare i link qui sotto in descrizione. Ci vediamo la prossima volta e buona Pasquetta!